Musica Nasce a Zollino l'associazione Parco di Comunità del Mago. Su slancio di tantissimi cittadini uniti in associazioni e operatori di aziende da anni impegnati nelle economie virtuose ed etiche del territorio, affiancati dall'entusiasta volontà di sei comuni del Salento, si è giunti alla nascita dell'associazione del Parco di Comunità del Mago. Una realtà che nasce dal basso sbocciata nel primo giorno di primavera e che si prefigge l'obiettivo di promuovere la rinascita del Salento. Una pietra miliare pronta a dimostrare come una nuova visione di sviluppo e tutela del territorio siano non solo possibili, ma anche le uniche vie maestre per il benessere dei luoghi e dei cittadini di oggi e di domani. Lo statuto dell'associazione è stato firmato presso il Centro Anziani di Zollino, dai sindaci dei comuni di Soleto, Corelliano d'Otranto, Sternatia, San Donato di Lecce, Galugnano, Zollino e San Cesario di Lecce, assieme ad associazioni e realtà economiche virtuose che operano da anni con dedizione e successo nel Salento. Nell'elenco degli obiettivi statutari emerge prepotente la volontà di voltare pagina rispetto ad una logora infelice e cattiva concezione del bene del territorio esposto al mero sfruttamento senza speranza. Tutela, valorizzazione e impegno civico sono le parole chiave che riassumono l'ambizioso obiettivo dell'associazione. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS